Ciao a tutti ragazzuoli Ciao ragazzi No aspetta perché non ero pronto al saluto Ok vabbè facciamolo insieme 3, 2, 1 Ciao a tutti ragazzi Io dico ragazzuoli Ah ciao a tutti ragazzuoli dici Ok vai Ciao ragazzuoli Non dici ciao a tutti No ciao ragazzuoli Ciao ragazzuoli Ciao ragazzuoli Vabbè ciao ragazzuoli io non ci sincronizziamo Basta non riusciamo a sincronizzare il saluto Oggi siamo in compagnia del Compositore della sigla Sei storto? Sei storto? Allora ragazzi oggi andremo a sopravvivere A quei maledetti di zombie Alle ondate di quei brutti Proprio brutti come te proprio Peggio Sono brutti come te addirittura Ecco Se sono brutti più di me Minchia vuol dire che allora sono proprio inguardabili Sono delle pesti Peggio della peste Più brutti della peste Per chi ha giocato ai primi Call of Duty E la vecchia The Rise La vecchia mappa Adesso si chiama The Giant The Giant Ah Cosa importantissima Questo video Se non muoriamo già a livello 6 Livello 7 Se riusciamo a sopravvivere a un bel po' di livelli Dovrebbe essere a episodi Tanti episodi Esatto esatto Però poi non si sa se saranno tanti o pochi Perché siamo scarsi a giocare Quindi io sono sotto E io sono sopra Guarda guarda non muore Non riesco a ucciderne anche questi primi Dai questa pistola qua non è già più efficace Ma che cazzo Ma neanche al primo livello funziona questa pistolina Guarda che roba la pistola Non gli fa un cazzo Guarda gli sparo in faccia Guarda guarda nella capaccia E' più efficace una scorreggia in faccia Siamo al terzo livello Non mi sono neanche accorto Ok ragazzi quindi dai Buono terzo livello Siamo già al terzo livello ragazzi Siamo top Io punto in alto E voglio arrivare al livello 30 Ah pensavo 5 Ce la faremo ad arrivare al livello 5 5 dovremmo uscire Minchia io Oh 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 Ah oh oh È già morto È già morto Credo che sei uno dei giocatori peggiori Che esistano sul pianeta Sei morto al livello 3 Ti rendi conto No è 4 Sto morendo anch'io Ah Dio Siamo No Non siamo arrivati nel livello 5 Ragazzi ve l'ho detto Soprattutto al livello 5 Io punto in alto E voglio arrivare al livello 30 Ah pensavo 5 Se l'abbiamo fatto apposta Voleva solo fare scena No vabbè dai Però veramente che gameplay di merda Che portiamo Dai oh Ino Dobbiamo almeno superare il livello 20 Livello 20 Livello 20 Livello 20 Ma il problema è che questi zombie di oggi Erano infoiati Eh ma è la nuova generazione Sono avanti No sono impestati luridi No va sono dei mangi Sono dei mangetti Guarda lì Non muoiono facilmente Ci sono dei palestrati questi zombie qua No No Ino Ino No Ino Ino mi ha messo in difficoltà Siamo al 5 però intanto Apriamo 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 perché qui ce la vediamo Aspetta vediamo dove cazzo è il baule Ino Su là È di là il baule Andiamo di là allora Siamo dentro C'è il baule qua a sinistra Prendi Aprilo Dai dai Qui moriamo Moriamo Ci suicidiamo se non trovo una C'è Kino Cos'è? Andiamo vieni corri indietro Ho paura Ino Dove sono? Di destra Ma io non ho mira figa Sembro uno strabico Ecco c'è la bestia Hola Andiamo a farci i tentativi dai Poi dopo Ino Dobbiamo assolutamente poi prendere i potenziamenti della vita Sì Le coca cole Cerchiamo anche di capire bene dove sono Aspetta per vedere qui indietro cosa c'è Oh Cosa hai trovato? Un bel mitraglione Un bel mitraglione per tritarli tutti Sì Vai l'aliena La piena Vai l'aliena La pistola La GX Le scimmie Basta basta Siamo a posto Ma fai stare zitto quella bestia Zitto Hop Batta Dove cazzo è quella della vita allora? Io non lo uccido lo zombie No aspetta Ino Posso sparargli una gamba? Eh? Basta che non la muovi Ho sparato la gamba e basta Dov'è che è quella della vita? Ino io gli sparo un altro colpetto Sì ma Ino ti piaceva il cuore della vita Guarda guarda è zoppo è zoppo Dai qua No No Ino l'ho ucciso C'è un pollo Oh ce n'è ancora uno Non ci stiamo a sbattere a cercarlo Viene lui Ah porco Porco Ti ha salvato la vita Brutto ma gli ho fatto un quickscope Gli ho fatto Cagnolini bastate Vedi sono le Anche qua ci sono le bestie Ci sono gli Olaf Ci sono gli Olaf Abbassiamo gli Olaf Minchia se si tratta di sparare a Olaf Non posso sbagliare Ino mi devi coprire Eh Ino ma io ti giuro Ti giuro Ino no I cani no No Olaf di merda Coprimi Ino Olaf di merda Ino son morto Non lo vedi Un po' muoio anch'io Ino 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 ti insegue Ti insegue Non lo so che mi stai Vieni qui Vieni qui che ti copro con questa bazooka Minchia come me la son cavato No Ino io non so che cazzo c'ho oggi Non riesco a mirare ti giuro Ok fermo fermo Carichiamo tutto Aspetta eh Aspetta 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 te lo dico io Fammi caricare anche il mio lanciaro Non prenderla Oh oh No ma Io non so morto ancora Ti rendi conto Che cecchino che sono Mamma non posso Dici che lo ricchiamo tra un po' Eh mamma stiamo giocando Non possiamo Cioè non è che stiamo lavorando Stiamo facendo cose importanti No stiamo giocando La vita La vita si È là È là Dobbiamo andare là Dobbiamo andare là Dove dove Prendiamo il tritatutto Prendi il tritatutto Ti trito tutto Tritiamo tutti Facciamo le salsicce di zombie Capiterò Ogni Io ti sto Facciamo le salsicce di zombie Ti lascio divertire così Fai punti tu e non devo spendere i miei soldi Ma senti lo spilorcio Adesso che c'hai tutti questi soldi Devi aprire tu la porta No dai apri da te No Io sono povero Sono povero Sono troppo povero Stai parlando Siamo al dieci Siamo a metà Con la mia potenza Siamo a metà dell'opera Hai visto? Battata una tritata proprio di carne Siamo al diecino Siamo al dieci Siamo arrivati Siamo a metà dell'opera Storto Anche troppo Scemo Eh sì Matto da legare No Sì Tu sei da denunciare Adesso non esagerare Siamo a metà Sì Sì